Ragazzi ma io non li ho sfidati eh, io gli volevo far fare da subito uno contro uno contro uno Mi hanno sfidato, una piotta raga che fate? Avreste detto di no? Onesti raga Buonasera, buonasera, buonasera a tutti, eh signor Johnson io mi presento, mi chiamo Dario in arte Moonride Siamo qui a parlare di questa sfida che si è creata E le dico su, il suo valletto Alessandro, io non volevo giocare contro di lei Ma il suo valletto Alessandro ha detto, io e Johnson contro te Francescone vi sfidiamo Il suo valletto ha creato questa disputa e cosa ne pensa di questa disputa signor Johnson? Io sono Giulio, non bevo da vent'anni, sono sobrio, niente Francescone vuoi dire qualcosa ai nostri avversari per mettergli paura? Che vinca il migliore, i migliori siamo noi, mi dispiace per voi ragazzi Sì dai Francesco, dimmi dove andiamo, solito posto nostro? E dove è cazzo andiamo? Non sanno neanche dove andare bro Non sanno neanche dove vogliono andare bro Ci rimangiamo, ci rimangiamo Sargento, dai tiro di te uno eh Entra È un sudato, è un sudato Ma come è biffle? Ma è biffle bro Ma è biffle Ma è biffle Ma è biffle No Prendi i menami, prendiamo le armi Francesco, piglia le armi eh Però Francesco, mi piace come scolveri tutto Madonna mia pari di Dyson Assista Francesco se sparo Doppia corone, doppia corone bro Li vedo, li vedo, li vedo, li vedo Sì, c'è un posto del cazzo c'è E ha capito, non c'è Ma a bordo Sono tutti qua Sono tutti qua Uno mese butta Ammazza, ammazza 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 Buono, buono, buono Dai Oh Guarda tu che cazzo di culo Ho preso uno L'ho fatto uno Francesco Sì, lo sono andato a cercare Non so tu stai Nooo Buon inter Vai Sì, sì L'ho fatto Io rubo la kill, io rubo la kill Ruba da una, ruba da una Guarda che maledetto Io non ho voluto Francesco Dai, però non si può giocare nello stesso canale Oh, bro Il fazzoletto Ma questo è difficile Ma fa più casino Johnson Ma non piangere Non faccio più call Vieni giù, seguimi Mi ha fatto una call Seguilo, seguilo Francesco Stiamo, bro 7 a 1 Sono delle pippe Dai, pusha, pusha Sono due Ale Sono due Ale Ma vieni con me Ti ho detto Buono, buono Gulag No, no Francesco Dove, dove Francesco Mi sparo Mi sparo Mi sparo Mi sparo Mi sparo Mi sparo Mi da via Ma quando l'ha fatta Vado via Vado via Vado via Ma si è uscite Nel posto del cazzo Ale Ma vabbè Me l'hai detto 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 Buono, buono Oh Francesco Gulag È morto È morto Johnson È morto È morto Se muore Ale Abbiamo già vinto No, Ale ha vinto Ale ha vinto Quel bastardo Francesco Da me è pieno Li massacro Li massacro Ma sei morto Francesco Sei morto Mi devi dirlo Mi devi dire Che sei morto Io come ti resto Io come ti resto No, Johnson Hai restato No, non ho restato Già non ho restato io Ma con chi sto a giocare Io Ma con chi sto a giocare Dai però Johnson giù E qui sono Dai Johnson giù Johnson giù John bonjour Eh vabbè Mi hanno pushato in due Ok Ok 1 a 0 1 a 0 bro 1 a 0 Mamma mia 2 a terra 2 a terra 2 a terra Buono, buono Buono Mi massacro Francesco Sono troppo fire Li spappolo Li spappolo Questa pippe E qua solo Aiutami Armi mie Armi mie No Francesco Francesco Salgono Salgono Sul tetto Confermo Ne uno Fatto uno Oh bello Francesco Magari me Lo stai sotto Ti piace È morto È morto È blacco Stanno a litigare Stanno a litigare È morto È ammarazzato Ma non è morto lui Non è morto Noi siamo più sopra noi Non mori Francesco Non mori Francesco Hai fatto 200 danni Francesco Guarda come sa Stacca Torna tonno Quattura Bravo sì Bravo sì Francesco Mi apro Mi apro Da me Da me Da me Da me Non glieli chiamare Non glieli chiamare Guardalo Guardalo Fatuno Fatto Fatto Un'altra terra Un'altra terra Francesco Francesco Ti stai guardando O stai cercando di fare kill Bravo È ancora sotto Francesco Bisogna se lì Bisogna se lì Bisogna se lì Mi stacco Mi stacco Mi apro Francesco Mi apro Mi apro Io mi apro Io Mai confermati Da Buono Ma che confermati Tu devi bussarli Non mi devi conferma i miei travaille Dov'è CHEF Vai Ma dove Ma dove Quando cazzo Non trovo Il cento Non trovo il cento Dov'è Ma Non trovo Il cento Ma Mi sono aperto Mi sono aperto Qua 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 Go chi email E li chiami Sei a fianca Allora Ti svegli Ok Francesco Sieni qua Vieni qua Ben Grazie Bravo Grazie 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 alle amma mia francesco a bu dhabi questo qua io ho fatto bravo francesco è volato questo francesco così siamo un team ricorda l'unione caccato qua francesco francesco 24 quale qua sotto di me a terra una terra giulio non ti preoccupare stanno tutti piano terra giulio ti aspetti ale ma dove cazzo vai potrebbero morire lascia di lascia dei morì di quei sono bravi a terra dove a destra a destra a destra a casa non ce la fare gina altre faccio sono noi da la mano non gli dà la mano noi da la mano guarda conti riporti guarda mi minano dietro ma c'è storia una barba una placca per gesto c'è stato francesco ti prego spara caso arrivo lo sparo di spalle devi sparare giusto ok ok come siamo messi mi dici julio non morire stiamo sopra di quanto di quanto riguardo quale che faccio guarda che faccio non fa tutte loro guarda che faccio anche a casa loro no chi ha quitato bene di far finire la partita 2 a 0 andiamo sono le mie armi se li stiamo attaccati però impazziscono potrebbero impazzire potrebbero impazzire bro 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 facciamoli così vediamo il piccolo siamo gli attaccati impazziscono bro in diretta impazziscono ricordiamo della chat vocale rimani la rimani la prima di la francesco vermo vermo ho salito sono salito mi sta sparando mi sono salito l'altro mezzo seguiti del libro che d'osso stai attaccato questo sport a riguardo porta risposta di bravo silo no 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 bravo che si è scappato mamma mia francesco che cazzo di stratega allora non si è scappato sei morto c'era ancora alessandro sono morti sono morti abbiamo vinto ma abbiamo vinto si si 3 a 0 signori esco si si esci esci bro era troppo scontato che vi distruggevamo dai francesco ma io non ti sento a te arrivo arrivo mi hanno ammazzato non mi ha messo i pugni ma perché mi ha messo i pugni ma poi ma perché non uccide francesco non ti sento francesco sisi sono ci sono visto in piccati** io dobbiamo vincere dobbiamo vincere oh no rimaggio no dario non dimanzi l'asta che cazzo sort hanno milioni vari o no dai o no questa cosa che poteva fare tutti in da me no no perché mi si è illuminato però questa cazzo di visuale e lasciati la verona o che gioco è ma che gioco è dai o sono tre dai sveglia forse gare qua forse c'è un altro francesco quanti kills c'hai francesco è un'utopia a giocare insieme ci sta ci sta hitato morto dove sei Ale dove sei sono morto vieni vieni devo ricaricare mi usa i due ho fatto uno francesco mi faccio un regalo mi ingasso mi voglio으로 su cassare fatto un altro adesso uso la tattica non lo vedi, non lo vedi, non lo vedi Francesco, bravo, bravo, continua così Francesco, stai a pigno, spingi Francesco, spingi tu dai! ci stai, ci stai! ah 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 sopra, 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 sopra! vai! si Mi sparano, mi mirano dietro, ciuro, mi mirano dietro Sono due, sono due qua, non venite a me No, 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 può succedere, può succedere Continua, continua 4-0, 4-0 Ragazzi, ma volete fare best of 20? Non lo so, cioè, per... Io lo dico per voi Voglio ringraziare la chat che nonostante tutto ha votato la vittoria di Mon Eh, c'ero anch'io in squadra, grazie I miei colpi di pistola C'è mancato poco Guarda me, guarda me Sto compagno ha vinto lo scontro, sta per tornare Sto a fan casino, sto a fan casino Morti tutti e due Sì, davanti invece uno Tre colpi Oddio, sono in tre, sono in tre C'è uno chef e due Godzilla Sto a fan casino, guarda me, guarda me, guarda me Guarda me, guarda me, guarda me Lo ho pesa io, lo ho pesa io Lo faccio morire, lo faccio morire Stile localizzato Stato nemico in arrivo Sono morti L'ho vinto Tre quadri a me Quattro quadri a me Minchia, si aspettavo un secondo sopra, erano quattro bombe Eh, ma... Non c'è proprio partita, bro, non c'è partita Non c'è partita, purtroppo Fa di GG, ragazzi, 5 a 0 Non puoi dare la colpa della tua schif- Però, devi ammettere, devi dire, semplicemente Francescone, sei stato più bravo di me Complimenti, complimenti, Francescone No, guarda Giulio, Giulio, Giulio almeno è onesto, è onesto Ma perché Giulio lo deve far per benista Ma perché Giulio lo deve far per benista No Francescone, un forte abbraccio Aspetta, aspetta, questo mi sembra... Non è una abbraccia, però, eh